Buonasera agli appassionati di volley dal Palasport di Borgorico Padova. Sta per iniziare la finale regionale Under 15 maschile. Casalserugo contro Treviso e quindi la Duna Volley Casalserugo e i trevisani del Volley Treviso, le due squadre che si contenderanno il titolo regionale maschile categoria Under 15. Manca davvero poco per l'inizio di questa attesissima finale molto importante perché ricordiamo che la vincitrice, quindi la prima classificata, andrà direttamente alle finali nazionali Under 15 ospitate dal 6 all'8 luglio ad Alassio, Albenga, Savona, mentre la seconda classificata ospiterà in casa la fase interregionale 26-27 giugno contro parteciperanno campione regionale dell'Emilia Romagna, il Friuli Venezia Giulia, e quindi l'in bocca al lupo a queste due squadre, Volley Treviso e Aduna Volley Casalserugo, che sono le protagoniste di questa finale regionale maschile Under 15. Tra poco ci saranno gli starting six, tanto ricordiamo che questa finale verrà arbitrata da questa coppia di arbitri, il primo arbitro Laura Andretto di Vicenza, il secondo arbitro Andrea Colavitti di Vicenza. E quindi davvero tutto pronto, ancora pochi secondi inizierà lo spettacolo, reso ancora più grande naturalmente dalla presenza del pubblico qui al Palasport di Borgorico. Erano ovviamente da tanto tempo che si aspettava di poter innanzitutto assistere alla possibilità di vedere gli atleti in campo, quindi disputare queste finali, ma ovviamente anche con la cornice di pubblico tutto diventa più bello anche per i ragazzi che vivranno questa emozione. E quindi ecco adesso la presentazione ufficiale delle due squadre, una di fronte all'altra. Lo abbiamo detto, Volley Treviso e Aduna Volley Casalserugo. L'applauso delle due squadre. Ancora qualche istante, quindi si procederà con la lettura degli starting player. Ricordiamo che se diamo uno sguardo all'Albo d'Oro, c'è da dire che negli ultimi 5 anni, sia nelle finali Under 15 che in quelle Under 16, ci sia stato veramente un dominio di Treviso, che oggi andrà a caccia del quarto titolo consecutivo. In semifinale ricordiamo che Treviso ha vinto contro Chione Padova, mentre Aduna Volley contro Monselice. Ed ecco quindi gli starting six. Si parte dal Aduna Volley con il numero 23 Edoardo Vantaggi, il numero 31 Alessandro Pilotto, con il numero 33 Simone Marigo, numero 35 Riccardo Aposculla, numero 51 Alessandro Ramazzina e il numero 67 il capitano Alessandro Pinello. Mentre adesso possiamo procedere ricordando che il libero di Casalserugo, il numero 72 Mattia Uliana, e quindi ora la volta del Volley Treviso, il numero 11 il numero 1 Pietro Slongo, il numero 3 Giovanni De Bortoli, numero 5 Cristo, numero 6 Francesco Malosso, il numero 13 Antonio Ravagnan, numero 15 Giacomo Lazzaris.
Diego Martinovic. Tutto pronto per questa finalissima, manca solo il vostro applauso. Quindi questi li stati ricordando l'allenatore Volley Treviso Diego Martin e allenatore ad una volley Luca Bergo. Ricordiamo anche il libero del Volley Treviso Davide Chiapinotto. Quindi tutto pronto davvero per l'inizio di questa finale regionale Under 15 maschile qui nel bell'impianto il Palasport, e cogliamo anche l'occasione per ricordare una cosa davvero importante, che con la collaborazione FIPAV Veneto e Lighttube, la startup friulana di Spilimbergo, ci sarà quindi l'opportunità nel corso di tutte le finali regionali in programma a partire da oggi sabato 19 giugno l'utilizzo della prima macchina sanifica palloni, quindi molto importante. È presente anche qui al Palasport questa sera Alberto Weiss, responsabile del progetto Lighttube, quindi importante anche questa bella novità che ci accompagnerà nel corso di queste finali regionali, quindi la macchina sanifica palloni. Bene, tutto pronto per l'inizio, il primo servizio per Aduna Volley. Siamo bene in ricezione Treviso e poi la palla tocca a terra sul pallonetto di Francesco Malosso, quindi il punto del 1-0 per Treviso. Buona la difesa ancora di Treviso, ora non riesce qui ad attaccare. L'attacco è il mani out per Aduna Volley con il numero 67 Alessandro Chinello, quindi situazione di parità 1-1 al servizio per Aduna Volley. Riccardo Apostini. Però c'è stata, vediamo, una correzione, quindi il punto per Treviso avanti 2-0. Trova ancora Aduna Volley l'attacco con il tocco a muro che frena l'azione di Aduna, ancora il tentativo di pallonetto. Bene la difesa di Aduna Volley, ora tenta l'attacco in diagonale difeso però da Treviso che non riesce questa volta a concretizzare, quindi arriva il primo punto del match di questo primo set per Aduna Volley 2-1 al servizio Apostol. Tenta ancora l'attacco Francesco Malosso, ma il punto è quindi per Volley Treviso che si porta sul 3-1. La ricezione ad una volley, poi il tentativo riuscito per il numero 67 Alessandro Chinello, questa volta il muro di Treviso non riesce a porre resistenza, quindi accorcia ad una volley 3-2. Prova a imbastire l'azione, ancora l'attacco in diagonale vincente per il numero 6 di Treviso Francesco Malosso, ancora a segno, riporta più 2 il vantaggio per Volley Treviso, da lui ora al servizio. Siamo all'inizio di questo primo set finale
regionale under 15. Treviso ancora prova l'attacco dalla seconda linea, il pallonetto difeso bene però da una volley. Azione davvero combattuta questa, ancora l'opposizione a muro di Treviso. Il punto per una volley che accorcia 4-3, si prepara al servizio numero 67 ad una volley Chinello. Ancora l'attacco per poi vediamo che c'è l'invasione e quindi si mantiene sul P2 il vantaggio del volley Treviso. C'è l'errore però al servizio e quindi il punto ad una volley che comunque rimane aggrappata in questo inizio di primo set. Buono il servizio che mette in difficoltà la ricezione, poi l'attacco vincente ad una volley che riporta la situazione in equilibrio con il numero 35 Riccardo Apostul, quindi equilibrio, bell'inizio di match combattuto. Ora bello l'attacco da posto 4 per Christoph che riporta avanti il volley Treviso 6-5. Il servizio di Treviso. Out. Questo attacco in diagonale ad una volley, quindi si riporta adesso con un leggero vantaggio il volley Treviso 7-5. Si prepara intanto al servizio De Bortoli. Si ricomincia comunque con una partita 7-5. De Bortoli pronto dai 9 metri. Prova l'attacco, il punto 6 per ad una volley ancora con Riccardo Apostul che accorcia 7-6. Vediamo ancora l'attacco da parte del volley Treviso con Christoph che non va questa volta a segno, quindi ancora equilibrio, bravi ragazzi ad una volley a recuperare 7 pari. E qui il primo tempo bello per volley Treviso, Pietro Slongo, bella intesa in attacco per volley Treviso in questo primo tempo, andato a segno che vale l'8-7, quindi il +1 si riporta avanti Treviso. E il muro che con la palla termina out e quindi il bell'attacco da parte di ad una volley con Alessandro Chinello. C'è però adesso l'errore al servizio e quindi regala il punto numero 9 a Treviso.
esplosivo qui l'attacco preciso da parte del capitano Alessandro Chinello, che riporta ancora la situazione in parità 9 pari in questo avvincente inizio di match. Ha provato il pallonetto Treviso, fermato però dal muro. Adesso il tentativo, bravi sotto rete ragazzi della Duna Volley a recuperare questa palla. Ci prova Treviso con Giacomo Lazzaris. E dopo l'errore in attacco, e quindi ora il vantaggio per Duna Volley 10-9. Out questa palla con i 10 pari. Pure equilibrio davvero vincente questo inizio di finale. Ha provato in diverse occasioni Treviso a provare a allungare, ma pronta è sempre stata la risposta da parte della Duna Volley. Bello l'attacco adesso per Francesco Malosso, che riporta avanti il Volley Treviso 11-10. Intanto grande lo spettacolo sugli spalti. Vediamo il tentativo di attacco di Alessandro Chinello, ma questa volta il grande muro puntuale arriva per il Volley Treviso, che si riporta avanti 12-10. Questa volta in diagonale, preciso l'attacco a Duna Volley con Simone Marigo. Bello davvero questo attacco orchestrato dalla squadra della Duna Volley. Bene, Volley Treviso. Arriva il numero punto per Giovanni De Bortoli. 13-11. Si prepara intanto al servizio Francesco Malosso per Volley Treviso in ricezione, e poi l'attacco ancora una volta vincente per il capitano Alessandro Chinello. Non è riuscito questa volta il muro di Treviso a porre resistenza. 13-12, comunque ancora avanti Treviso. Vediamo adesso se allungherà o se ci sarà il pareggio. Non riesce in questa occasione Treviso a trovare l'intesa. Vediamo che i compagni vanno a consolare Giacomo Lazzaris, che non è riuscito in questo caso a trovare un colpo efficace. Ne è scaturito quindi il punto del 13 pari. Attacco out adesso per Treviso, quindi la Duna Volley che si porta in vantaggio. Arriva il time out ora chiesto dal Volley Treviso, naturalmente per cercare di frenare questo tentativo in questa ultima parte di gioco. Si è visto comunque un margine di miglioramento da parte della Duna Volley, che sta cominciando a mettere in difficoltà Volley Treviso, e quindi è arrivato puntuale il time out chiesto da coach Diego Martin. Bene, rientrano le squadre in campo dopo il time out
Siamo sul 14-13 il vantaggio. Intanto forte sale l'applauso del pubblico del Palasport di Borgo Rico e siamo certamente sicuri che la carica arrivi diretta ai ragazzi in campo. Bene, pronti a riprendere. Chinello al servizio. L'attacco di Treviso e ora una volta Alessandro Chinello, il capitano, è lui ad avere la mano calda e a portare la propria squadra sul 15-13. Stavolta quindi ad una volley che si porta avanti +2. Bella, il tocco di seconda per il palleggiatore di Treviso, Antonio Ravagnana, bravo ad accorciare. 14-15. Out, però il servizio e quindi si riporta sul +2 ad una volley che si prepara ora al servizio con il numero 33 Simone Marigo. Bene in ricezione Treviso che però non riesce a imbastire un'azione d'attacco efficace, quello che invece riesce a fare la Duna Volley che adesso si porta sul +3, 17-14 e deve stare attento adesso in questo primo set a Volley Treviso, perché Duna Volley si sta portando avanti. Risponde però prontamente il numero 6 Francesco Malosso per Volley Treviso. 15-17. Davvero vincente questo primo set, l'equilibrio in campo, quindi una finale in questo inizio che promette spettacolo e incertezza per quanto riguarda il risultato finale. Ancora Treviso, prova l'attacco e va a segno il numero 5 Christoph. Non è riuscita la difesa di ad una volley in questo caso a frenare l'attacco e arriva ora l'Ace che vale il 17 pari per Giovanni De Bortoli, quindi nuova situazione di parità, 17 pari. Bello l'attacco in diagonale, ma altrettanto valida la difesa del Volley Treviso che ora trova il muro vincente che consente di ritornare in vantaggio e questa volta chiamare il time out è ad una volley, quindi mister Luca Bergo a chiamare il time out. Ed è questo naturalmente il bello del volley. Abbiamo visto come nel giro di pochi minuti si siano ribaltate le situazioni, quindi un time out chiamato prima dal Volley Treviso, timoroso di quello che stava mostrando in campo ad una volley. Questa volta la situazione si è letteralmente invertita e quindi per provare a spezzare il ritmo del Volley Treviso è arrivato puntuale il time out chiesto da Duna Volley. Si riparte, siamo sul 18-17.
Vediamo ancora il tentativo di attacco però fermato e il money out di una volley. L'attacco vincente per Riccardo Apostol. Però vediamo, si è rivista la decisione arbitrale. Siamo sul 19-17. Vediamo il replay. Non siamo riusciti onestamente a capire, comunque c'è stato un cambio di decisione, quindi 19-17, adesso arriva il muro per Volley Treviso che si porta sul 20-17. Quindi il più 3, ancora un time out chiesto dalla Duna Volley. E noi ricordiamo naturalmente che poi alla fine di questa finale ci sarà la cerimonia di premiazione e così come nella finale Under 17 di 2 settimane fa anche il premio di MVP della finale sarà intitolato alla memoria dell'indimenticato Michele Pasinato. Siamo allora sul 20-17. Il vantaggio del Volley Treviso, 20-17-3. Si riparte e arriva l'ace per Volley Treviso con il numero 3 Giovanni De Bortoli. Che porta la propria squadra ora sul 21-17. Risponde adesso ad una volley, il punto no è per Treviso, 22-17. Intanto c'è un cambio per la Duna Volley. Entra il numero 32 Samuele Mescalchin che va a sostituire Alessandro Finello. Tenta il pallonetto e va a segno ad una volley con Mescalchin. Cambio anche per il numero 51 Alessandro Ramazzini, entra al suo posto il numero 22 Tommaso Favero. Per un cambio per ad una volley entra con il numero 22 Tommaso Favero a sostituire Alessandro Ramazzina, pronto al servizio, quindi si sfrutteranno le capacità in questo fondamentale da parte del nuovo entrato. 22-18. L'attacco ancora una volta per Samuele
Mescalchina che accorcia per una volley 22-19. È ancora nuovo entrato al servizio Tommaso Favero. Viene visto il tocco a muro sull'attacco di Christoph, quindi il punto è per il volley Treviso che si porta sul 23-19, quindi si avvicina alla conquista di questo primo set. Ancora punto per il volley Treviso, 24-19, arriva il primo set point accompagnato dall'applauso naturalmente dei supporto del volley Treviso. Vediamo se ad una volley tenterà e ci riesce intanto con questo bel pallonetto del numero 32 Samuele Mescalchina che accorcia, non ci sta naturalmente ad una volley a mollare, mentre il cambio per ad una volley rientra Chimello a sostituire Cimarelli. E qui arriva la diagonale vincente per il volley Treviso con Christoph, che quindi chiude questo primo set a vantaggio della formazione del volley Treviso, quindi in questo finale regionale under 15 maschile in vantaggio per un 7-0 il volley Treviso.
Bene, allora quasi tutto pronto per l'inizio del secondo set di questa finale regionale under 15 maschile fra il Volley Treviso e la Duna Volley Bianco Casal Cerugo Pallavolo. Abbiamo assistito ad un primo set certamente avvincente, con tentativi da ambo le parti di portarsi avanti, ma alla fine è riuscito il Volley Treviso a trovare la zampata vincente finale per aggiudicarsi il primo set. Naturalmente finale ancora tutta da vivere, apertissima, perché in campo abbiamo visto un sostanziale equilibrio. Lo ricordiamo, il Volley Treviso arriva con una tradizione davvero vincente per quanto riguarda i titoli regionali, ma chiaramente ogni finale è a sé, quindi vedremo un po' se i ragazzi della Duna Volley riusciranno a ribaltare intanto questo inizio di partita. Il primo attacco intanto vincente proprio per la Duna Volley, con il numero 67, il capitano Alessandro Chinello. Quindi il primo punto per la Duna Volley, pronta ora al servizio. Bene Christoph in ricezione, poi l'attacco vincente da posto 4 per il numero 6 Francesco Malosso, che pareggia 1-1. Intanto vediamo proprio adesso in azione, l'abbiamo detto a inizio telecronaca, la macchina sanificatrice dei palloni, questa importante collaborazione che la FIPAV Veneto ha iniziato con l'ITUP, la startup friulana di Spilimbergo, appunto per l'utilizzo di questa macchina sanificatrice, chiaramente importantissimo in un contesto sportivo che ahimè ha dovuto fare i conti con quanto successo purtroppo negli ultimi mesi. Ora è tempo di tornare a far festa per quanto riguarda lo sport, lo dimostrano anche gli spettatori sugli spalti che stanno accompagnando le due squadre in questa finale. Intanto bello l'attacco di Duna Volley, il numero 33 Simone Marigo, con la situazione quindi ora di parità, 2 pari. C'è l'errore al servizio per Alessandro Pilotto e quindi il punto numero 3 per il Volley Treviso. Equilibrio dunque anche in questo inizio di secondo set, chiaramente ancora lunghissimo, quindi presto per bilanciarsi in qualsiasi tipo di previsione, però intanto arriva il muro da parte della formazione del Volley Treviso, che si porta sul 4-2. Insidioso adesso il servizio, che infatti mette in difficoltà la Duna Volley, costretta a forzare questo attacco che termina out. Ora siamo sul 5-2, mentre vediamo appunto continua con regolarità il cambio di palloni con la sanificazione in corso. Anzi in campo, in campo la palla sull'attacco del
ad una volley che quindi accorcia 5-3 al servizio Chinello. Questa volta out. E quindi il punto numero 6 per volley Treviso. Vediamo che cerca la posizione per far male al servizio, ma c'è l'infrazione proprio di nepestare la linea nel momento del servizio da parte di Francesco Malosso, quindi il punto per ad una volley 6-4. Bello qui il primo tempo adesso per volley Treviso. Con il numero 3 De Bortoli trova l'intesa perfetta con il proprio compagno di squadra e regala il punto del 7-4. Ha provato il muro a arginare l'attacco del numero 35 a Postulla, ma il punto è per ad una volley 7-5. Questa è la formazione in casa di una volley, una precisione di una volley bianco. Questo ufficialmente. E quindi siamo sul 7-5 tra volley Treviso e una volley bianco in questo inizio di secondo set. E qua tutta la potenza nell'attacco di Krzysztof, davvero esplosivo questo attacco. Nulla ha potuto fare la difesa della Duna Volley e quindi arriva il più 3, 8-5. Out questa palla. 9-5, ci vediamo che c'è qualche protesta da parte dei giocatori ad una volley. La decisione arbitrale è a favore del volley Treviso. 9-5. De Bortoli al servizio e mette in difficoltà, infatti arriva Reis, quindi il punto del 10-5. Ed è ancora lui, il centrale Giovanni De Bortoli, pronto dai 9 metri. Troppa potenza questa volta. Non è riuscito a ripetersi. E quindi il punto del 10-6 accorcia ad una volley bianco. Troppo angolata questa palla da parte della volley Treviso, quindi si rifà sotto adesso ad una volley pronta in battuta del numero 23 Edoardo Vantaggi. Sarebbe ora importante per ad una volley provare a rosicchiare qualche altro punto per rimettersi in carreggiata. Vediamo però l'attacco adesso dalla seconda linea per il numero 15 Giacomo Lazzari. 11-7. Il muro, vediamo palla out e quindi il punto per
ad una volley esplode l'entusiasmo da parte dei supporter della pallavolo Casal Serugo. Non riesce a impattare bene su questa palla Francesco Malosso e quindi il punto ancora per ad una volley che è riuscita a recuperare 11-9, quindi set sostanzialmente riaperto, anche se c'è da dire che il vantaggio accumulato da parte del volley Treviso era comunque a inizio set, quindi ancora tutti i giochi naturalmente sono aperti. Tenta il pallonetto, puntuale però la difesa da parte del Duna Volley. E ora è il capitano che riesce a indirizzare questo pallone nell'angolo che aveva visto libero, e quindi Alessandro Chinello, protagonista di questa bella azione che vale il punto numero 10. E Treviso è lì a un punto, non riesce però a completarsi l'azione di rimonta, perché questa palla direttamente dai 9 metri termina out e quindi si riporta ora sul più 2, 12-10. Ancora il capitano della volley tenta out, l'attacco da parte di Simone Marigo. 13-10 in questo secondo set, entriamo nella parte centrale di questo secondo set in questa finale Under 15, finale regionale Under 15 maschile. Infrazione ravvisata e quindi dal punto del 14-10 si prepara per Treviso in battuta Christoph. La potenza e questo attacco incrocia bene in diagonale il numero 33 di Aduna Volley, Simone Marigo, festeggiato dai propri compagni. 14-11, intanto Pilotto al servizio per Aduna Volley bianco, tenta con troppa forza indirizzato questo pallone direttamente out. E quindi torna sul più 4 il volley Treviso. Bene a muro Treviso a frenare l'attacco di Aduna Volley e poi si concretizza il punto numero 16 grazie a Francesco Malosso. 16-11, ora arriva il time out chiesto da Aduna Volley, il primo break, il primo time out chiesto da coach Luca Bergo, chiaramente preoccupato adesso da questa seconda, questo secondo tentativo di allungo da parte di Treviso. Della finale per gli amici che ci stanno seguendo da casa dal canale ufficiale FIPAP. Vedremo se questo tentativo di frenare un po' questa velocità di gioco e di cambio di marcia decisamente alla quale abbiamo assistito in questa ultima parte di gioco. Vediamo un po'
il muro per Aduna Volley, è il numero 51 Alessandro Ramazzina, protagonista di questo punto. 16-12, ancora 4 le lunghezze da recuperare. Tentativo di primo tempo, ma il muro puntuale da parte del Volley Treviso. Tenta ancora il primo tempo e poi applausi. Questo punto per Aduna Volley, regalato ancora una volta dal capitano numero 67 Alessandro Pinello. Non vuole mollare Aduna Volley, 16-13. Out questa palla sull'attacco, quindi il money out. Il numero 15 Giacomo Lazzari che regala il punto del 17-13. E questa volta puntuale il punto per il numero 33 Simone Marigo, 17-14. E qui ancora una volta Treviso con Giacomo Lazzari per il 18-14. Torna avanti più 4, Volley Treviso. E questa palla è dentro, assolutamente in campo l'attacco di Riccardo Apostulla per Aduna Volley bianco. 18-15. Stiamo per entrare nella fase calda di questo secondo set. Ricordiamo la situazione che vede Treviso avanti 1-0. Out la battuta di Aduna Volley, naturalmente errori che adesso in questa fase di secondo set la formazione dell'Aduna Volley deve cercare assolutamente di evitare per sperare di ritornare sulla scia del Volley Treviso. Out questa palla sul muro del Volley Treviso e quindi arriva ancora un punto numero 16 per Aduna Volley. C'è l'attacco vincente per Volley Treviso, ancora con il numero 5 Christoph. 20-16, da una parte la voglia per il Volley Treviso di allungare per vincere il set, dall'altra naturalmente quella di Aduna Volley di riprovare a rientrare. Il primo passo lo regala ancora una volta il capitano numero 67 Alessandro Pinello. 20-17, è stato veramente grande spettacolo sugli spalti, da tempo che si aspettava questa condizione meravigliosa. Intanto arriva il punto direttamente dal servizio Leis per il numero 35 Riccardo Apostulle. Adesso sono solo 2 punti che dividono Volley Treviso e Aduna Volley. 20-18. Ancora fa male col servizio, riesce questa volta però in la ricezione del Volley Treviso.
attacco, questa bella parallela per Christoph ancora una volta. È lui uno dei protagonisti del volley Treviso che regala il 21-18. Ed è lui al servizio, pronto dai 9 metri. Ancora una volta adesso il volley Treviso prova a prendere il largo e Lazzari che regala il 22-18. Sembra aver trovato i giusti automatismi il volley Treviso, mentre un po' in difficoltà adesso la Duna Volley. Infatti arriva il time out chiesto da coach Luca Bergo nel tentativo appunto di ricordarsi sulla scia del volley Treviso, che però in questo momento obiettivamente sembra avere il pallino del gioco in mano. Vedremo perché fino a quando il referee non si chiude forte l'applauso e l'entusiasmo trasmesso dagli spalti direttamente in campo. Siamo certi che i giocatori sentano direttamente la spinta dei propri tifosi. È questa la meraviglia del volley, questa è la meraviglia dello sport. Pronti a ripartire, 22-18. Alta la palla, il servizio di Cristo e quindi il punto del 22-19. Entra intanto Tommaso Favero per Duna Volley a sostituire Alessandro Pilotto, un cambio al quale abbiamo assistito anche nel primo set, quindi il tentativo di sfruttare le doti al servizio di questo ragazzo, che però in questo caso prova a forzare. La palla non passa, a tutto vantaggio del volley Treviso che si porta ora sul 23-19. Non riesce in questo caso la Duna Volley a concretizzare l'azione in attacco e quindi ne approfitta Lazzari per il volley Treviso. Adesso sono 5 i set point a favore del volley Treviso e arriva l'Ace che chiude questo secondo set 25-19, quindi ora la situazione vede avanti il volley Treviso per 2-7-0.
Allora siamo con Alessandro Tacconelli, referente regionale degli allenatori. Chiediamo allora un'impressione, intanto questa bellissima finale alla quale stiamo assistendo, un po' un giudizio insomma della stagione, di quello che ci aspetta. Intanto buon pomeriggio e complimenti alle due squadre perché con il caldo torrido di oggi stanno dimostrando di avere il fisico e tanta voglia di giocare dopo tutti questi mesi passati un po' senza gioco. Come attività nostra federale stiamo svolgendo tutta online purtroppo, ancora abbiamo il corso secondo grado che va quasi al termine il 2 luglio e stiamo organizzando gli ultimi aggiornamenti allenatori. La prossima settimana abbiamo un incontro proprio con il docente Diego Martin e speriamo che l'anno prossimo qualcosa si possa riaprire palestra anche per noi, per i corsi allenatori. Stavo per chiederle se l'auspicio e la speranza è quella che la prossima stagione insomma ci possa tornare a una situazione di normalità. È quello che ci chiedono gli allenatori, vedere la pallavolo giocata, spiegata con la palla e non al video come stiamo facendo in questo ultimo periodo. Che comunque immagino sia stato lo stesso importante per non interrompere del tutto quella che è... La formazione non si è fermata mai, quindi comunque gli allenatori hanno sempre partecipato ai corsi di aggiornamento e sono stati presenti. Bene, allora ringraziamo Alessandro Tacconelli, referente regionale per gli allenatori del Veneto. Adesso abbiamo qui con noi anche il presidente FIPAV Veneto Roberto Maso. Vediamo il cambio di cuffia e chiediamo allora al presidente Maso insomma un bilancio. Lo spettacolo al quale stiamo assistendo in questa finale, lo spettacolo sugli spalti, è quello che ci aspettavamo. Sì, la seconda finale che facciamo effettivamente è sempre uno spettacolo anche perché oggi il pubblico c'è, è presente, è tutta un altro giocare con la presenza del pubblico, anche per i ragazzi è più avvincente. Credo che quest'anno sia stato veramente un anno particolare. 3 mesi fa nessuno avrebbe pensato di arrivare a questo punto con le finali di categoria. Ci siamo riusciti con parecchie difficoltà, però ho visto un impegno delle società, degli allenatori, dei dirigenti e degli atleti veramente encomiabile. È grazie a loro che siamo riusciti a completare una stagione che a completarla era difficile, ma assai importante perché è il preludio per la stagione prossima. E la sensazione netta che abbiamo che i ragazzi in campo proprio aspettassero la possibilità proprio di vivere questo clima e queste finali. Sì, l'attesa era forte e dopo mesi così di chiusura ovviamente tutti avevano voglia di ripartire e di fare qualcosa e l'abbiamo visto. Bene, ringraziamo allora il presidente FIPAV Veneto Roberto Grazie Maso, a voi. auguriamo una buona continuazione di partita. Bene, allora tutti insieme fino alla fine, riabbracciarsi finalmente dopo questi lunghissimi mesi lontani dalle palestre. Si comincia dalla tutto pronto per l'inizio di questo terzo set. Il volley Treviso l'opportunità di chiudere il match ad una volley, naturalmente di riaprirlo, quindi finale tutta da vivere. Il primo punto è per ad una volley con il numero 35 Riccardo Apostulla. Christoph risponde e l'1 pari. Viene vista l'invasione
pallone a rete, quindi il punto per Aduna Volley che è in vantaggio adesso, più 1, 2-1 in questo inizio di terzo set. Attacco dalla seconda linea, esplosivo ancora una volta per uno dei protagonisti fino a questo momento di questa finale, Christoph, il punto del 2 pari. Provano adesso in due su questa palla, non facile da giocare, l'attacco e quindi ora siamo sul 3-2, il più 1 per Aduna Volley. Ancora una volta il capitano del Volley, Alessandro Pumeno. Il punto del più 2, 4-2. Bello, ancora una volta il primo tempo, un punto per De Bortoli, è buona l'intesa tra palleggiatore e centrale che abbiamo visto nel corso di questa finale. È arrivato ancora una volta il punto per De Bortoli, 3-4, comunque ancora il vantaggio per la Aduna Volley, con il proprio capitano non riesce a attaccare con efficacia questo pallone. Adesso rimette di là questa palla, ma c'è infrazione in palleggio ravvisata dal primo arbitro Laura Andreccio e quindi la parità, 4 pari. Ancora il capitano della Aduna Volley prova a imbastire un attacco, questa non c'è l'intesa della quale parlavamo pochi minuti fa. De Bortoli non riesce, il centrale del Volley Treviso, in questa azione di primo tempo, e quindi ad approfittarne è stato Aduna Volley. Grande difesa qui del libero della Aduna Volley che è riuscito, poi però non si è riusciti a concretizzare, però veramente davvero bravo il numero 72, il libero Mattia Uliana. Il punto ora per Treviso da 6-5. Siamo sul 2-0 per quanto riguarda il set in questa finale regionale del 15 maschile. Si prepara dai 9 metri per la Aduna Volley. Adesso il numero 33 Simone Marigo. C'è l'errore però al servizio. 7-6, intanto De Bortoli pronto ora in battuta. Tutto pronto per ripartire 7-6 in questo terzo set. De Bortoli.
Intanto viene verificata la formazione, qualche secondo anche un po' per rifiatare i ragazzi in questa giornata comunque calda anche a livello di temperatura meteorologica. Bravi davvero fino a questo momento a regalare una bellissima finale. Ad una volley bianco riesce a recuperare 7 pari in questa parte iniziale di terzo set. Davvero da applausi questo attacco da posto 4 per Christoph, che riporta in vantaggio la propria squadra 8-7. E qui arriva l'ace per volley Treviso. La battuta di Antonio Ravagnan ha messo in grossa difficoltà la ricezione di Aduna Volley, quindi ora torna più 2 avanti Volley Treviso, 9-7. Ancora una volta non riesce a costruire un'azione efficace in attacco, vediamo se riuscirà. Non così difficile, Volley Treviso a beneficiarne, ad una Volley 9-8. L'attacco per Malosso, poi è pari, ancora equilibrio, quindi non vuole giustamente mollare ad una volley. La posta in palio è alta in questa finale regionale maschile under 15, intanto dal centro arriva all'appunto per Volley Treviso con il numero 1 Pietro Longo, il primo tempo vincente che vale il 19. Intanto Christoph è pronto al servizio. Tenta ancora l'attacco da posto 4 il capitano di una volley, quello che invece riesce a fare la coppia il muro di una volley. Vantaggi e Ramazzina, qui la palla non passa, quindi il 10 pari. Ancora tenta il primo tempo, Slongo non riesce però come nell'occasione precedente. Quello che riesce invece l'attacco per il capitano della Luna Volley bianco, il numero 67 Alessandro Cinello, che porta avanti 11-10 la propria squadra. Arriva quindi il time out chiesto dalla formazione del Volley Treviso. Noi lo ricordiamo ancora una volta che la prima classificata di questa finale regionale under 15 maschile andrà a giocarsi a Lazio e Albenga dal 6 all'8 luglio le finali nazionali, mentre la seconda classificata ospiterà in casa, quindi in Veneto, la fase interregionale dal 26-27 giugno con campioni regionali dell'Emilia Romagna e del Friuli Venezia Giulia. Naturalmente in bocca al lupo alle nostre squadre, ma torniamo adesso a vivere le emozioni di questa
finale under 15 maschile. Siamo sull'11-10, il +1 per Aduna Volley. L'attacco da posto 4 per Lazzari, 11 pari. Al servizio si prepara Slongo. Out questa palla, esce di poco. L'abbiamo vista anche bene qui dalla nostra postazione. Terminare out. C'è il colpo a muro sull'attacco del numero 6 Malosso per Volley Treviso, e quindi la nuova parità 12 pari. È proprio l'autore del punto ad avere il turno in battuta. Prova ancora Lazzari, Aduna Volley. 13-12 a vincente questo terzo set. E vediamo se si invertirà un po' quello che abbiamo visto nei primi due set. Sarà riuscita ad allungare nella finale, intanto 14-12 punto per Aduna Volley. Intanto in campo per Treviso Brian Argilagos. Subito il cambio dai suoi effetti, perché riesce Argilagos a distribuire questo bel pallone. 13-14 ed è ancora lui. Brian Argilagos, davvero incisivo il suo ingresso in campo. 14 pari. Deve tentare il tutto per tutto. 14-15 il punto per Aduna Volley, ancora al servizio. Mette in difficoltà adesso la squadra di Treviso, che però risponde adesso con questo muro per la coppia De Bortoli. Christoph non passa questa palla al 15 pari e c'è ora il time out. È riuscita quindi ancora una volta Treviso a recuperare lo svantaggio, il tentativo da parte dell'Aduna Volley di allungare. Quindi vediamo adesso le indicazioni del coach di Aduna Volley, vediamo tutta l'energia a voler scuotere i propri ragazzi. Vuole naturalmente che si riesca a portare a casa questo set che riaprirebbe le sorti di questa finale under 15. Pronto per il Volley Treviso Giovanni De Bortoli dai 9 metri.
tenta il pallonetto, però c'è la buona copertura da parte del Volley Treviso, il tentativo di pallonetto da parte di Cristof, il muro termina in campo questa palla, anzi out la palla, e quindi il punto è per Aduna Volley che si porta avanti 16-15. Vediamo intanto che si procede a asciugare bene il parquet, naturalmente sempre importante allo scopo di evitare cadute da parte dei giocatori in campo, i protagonisti di questa bellissima finale tra il Volley Treviso e la Aduna Volley, pronti a ripartire. Trova l'attacco vincente ancora una volta Cristof, 16 pari. 16 pari, quindi il risultato è parità. Ora entriamo nella fase calda di questo terzo set. Buono il servizio da parte di Treviso, infatti non riesce Aduna Volley a costruire in questo caso un'efficace azione di attacco. Arriva il 17-16 ed è pronto ancora Archilagos al servizio. Ancora una volta tutta l'energia, la forza da parte del numero 5 del Volley Treviso, Cristof. Non è riuscito a difendere questa palla il capitano della Aduna Volley, Alessandro Chinello, e quindi 18-16 termina out però questa palla sul servizio da parte di Brian Archilagos. 18-17. Entra intanto Enrico Cimarelli per Aduna Volley bianco. Danza sul nastro questa palla, poi concretizza il numero 6 Francesco Malosso per Volley Treviso. 19-17. Il capitano di una volta. È lui che da capitano, naturalmente, non ha nessuna intenzione di mollare. Chinello a segno per il 19-18. L'attacco vincente ancora per il Volley Treviso ed è l'attacco per Lazzari che concretizza da posto 4 il punto del 20-18, più 2 Volley Treviso. Prova a chiudere i giochi, ma naturalmente c'è da fare i conti con questa Aduna Volley che non molla. Arriva ancora una volta al punto del 20-19, ancora una volta Chinello. Si procede intanto in maniera spedita con la sanificazione dei palloni, con questa novità appunto che
accompagnerà queste finali regionali, questa macchina sanificatrice che rende naturalmente molto più agevoli le operazioni. In questo senso intanto l'attacco out da parte del numero 6 Francesco Malosso, che riporta in corsa la Duna Volley 20 pari. Troppa potenza su questa palla da parte di Enrico Cimarelli, quindi la palla termina out. Enrico Cimarelli entra il 23, Edoardo Vantaggi. Entra in campo intanto Edoardo Vantaggi a sostituire Enrico Cimarelli dalle fila di Duna Volley. Bel pallonetto qui, 21 pari. Finale di set, tutto da vivere, tutto da gustare in questa finale regionale under 15. Ancora preciso, puntuale per il volley preciso, l'attacco da posto 4 del numero 15 Giacomo Lazzari. È proprio lui ora pronto in battuta 22-21, più 1 Treviso. Tenta il primo tempo, che riesce Giovanni De Bortoli, trova l'intesa giusta col proprio regista. Il 23-21 il time out ora chiesto da parte di Duna Volley nel tentativo di frenare questo allungo da parte del Volley Treviso, che lo ricordiamo è avanti 2-7-0 in questa finale under 15. Intanto rivediamo alcune delle azioni più significative e l'ultimo in ordine cronologico. Abbiamo visto appunto il bel primo tempo da parte del centrale del Volley Treviso Giovanni De Bortoli. Siamo sul 23-21, forte l'applauso da parte dei tifosi sugli spalti che hanno in maniera calorosa accompagnato i propri ragazzi. A rimanere in partita ovviamente la Duna Volley. Bello questo punto che vale il 22-23. Questo attacco da parte di Cristo, uno dei protagonisti di questa finale, che però in questo caso non trova il campo e quindi situazione invertita adesso. A chiamare il time out il Volley Treviso, 23 pari, si è rifatta sotto la Duna Volley. Davvero da applauso il tentativo da parte dei ragazzi di coach Luca Bergo di tentare il tutto per tutto per rimanere in corsa in questa finale regionale under 15. 23 pari. Come se ce ne fosse bisogno, Si prepara al servizio numero 33 Simone Marigo per Duna Volley. In
ancora Cristo, questa volta non vuole sbagliare il colpo, e c'è De Bortoli che non sfrutta questa occasione sotto rete dal centro, l'errore forse inaspettato per lui che comunque ha regalato delle ottime azioni di gioco, ma risponde prontamente adesso volley Treviso, mette più convinzione su questo pallone adesso Christoph, consapevole del fatto che comunque quel punto era da portare a casa, infatti adesso 24 pari, si andrà quindi in vantaggi in questo terzo set, il servizio di De Bortoli, e lui adesso in difesa, ancora una volta prova Christoph, ma è bravissimo il libero ma arriva sempre dalle mani calde di Christoph il punto del 25-24. De Bortoli al servizio, c'è il pallonetto, buona la copertura però sotto rete, la palla è dentro, anzi out, ma viene visto il tocco-muro da parte dell'arbitro e quindi il punto del 26-24, che significa vittoria per i ragazzi del volley Treviso, che si aggiudicano per 3-7-0 questa finale, questa finalissima regionale Under 15 contro la Duna Volley Bianco. È stata una bella finale, il risultato per quanto riguarda il set è netto a favore del volley Treviso 3-0, ma i ragazzi ad Duna Volley ci hanno provato, hanno combattuto nel corso di tutti e tre i set, quindi ovviamente l'applauso va fatto a entrambe le squadre, e ricevono le squadre, mentre rivediamo gli ultimi punti, e questo è il saluto da parte delle due squadre, il grande applauso, l'applauso da parte del pubblico. È stato un bello spettacolo di sport. A vincere questa finale regionale Under 15 maschile sono i ragazzi del volley Treviso, quindi l'applauso va fatto doppiamente a loro, ma lo ripetiamo, bravi anche i ragazzi ad Duna Volley che hanno dato non poco filo da torcere a questa finale. Bene, noi ringraziamo e auguriamo una buona continuazione di serata da parte di Antonio Villani, FIFA Veneto. Un saluto agli appassionati di volley e una buona continuazione di serata.